Puoi rischiarmelo boys, potrei battere il mio record se me la rischio Se me la rischio se no no Ciao ragazzi, eccoci qui tornati oggi con un nuovo video Oggi sono qui con un nuovo record, esatto, un nuovo record su Rebirth Questo nuovo record sarà, diciamo, una sorta di miglioria di un video che ho caricato precedentemente Che è stato il record italiano in solo V-Squad, quindi da solo, senza compagni, su Rebirth Precedentemente ho fatto 35 kill, mentre in questo qui sono riuscito a migliorarmi e farne ben 38 con anche una bella win È stata una partita, penso, incredibile, molto più bella di quella precedente Forse è anche il record più bello, perché alla fine di una kill non facevo il record mondiale, che è 39 Quindi è stata veramente una partita assurda, veramente assurda Ci sono stati dei momenti in cui ho sudato freddo, sia in una zona di contro, sia in una zona delle tende Quindi niente ragazzi, mi raccomando a vederlo, invito a lasciare un like, a iscrivervi, a commentare con qualunque tipo di domanda avete in mente E ovviamente passare dalla piattaforma Viola, streamo tutti i giorni, lo sapete, la mattina, pomeriggio e la sera Instagram come al solito Nulla boys, io vi lascio al video e vi ringrazio come siete per tutto il supporto I video stanno andando veramente una bomba Niente ragazzi, davvero, grazie di cuore a tutti quanti, ora vi lascio al video e nulla Buona visione Ragazzi, c'è un nuovo video su YouTube Ragazzi E elimina tutti i bersagli nell'area operativa Mi attaccano Tiro una granata Ma guarda dove spari Nemico in discesa nell'area operativa Sto stupendo il fuoco nemico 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. mi puntano sono sotto attacco devo rischiarmelo boys potrei battere il mio record se me la rischio se no la rischio se no no quindi probabilmente morirò devo provarci assolutamente volo di ricognizione in arrivo attenzione nemico in discesa nell'area attenzione Non lo assacrano. Merda! Ho fatto il record italiano di nuovo? Ezco cazzo! Kodo! Kodo cazzo! Sì! Sì! Let's go cazzo! Let's go cazzo boys! Ve l'ho letto che lo facevamo! Ve l'ho letto che lo facevamo cazzo! Oh mio dio!